Allora ragazzi, il numero è terminato. Se guardate è più grande rispetto alla moto 85 perché il portanumero è più grande in questa moto, e come vi ho detto prima ho utilizzato il nastro grande per le parti dove non dovevo tagliare, e nei parti più piccole ho utilizzato il nastro piccolo. E non è venuto perfetto, però a me piace così, e voi fatelo come piace a voi, e buon divertimento. Ciao.